www.feyyaz.tv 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 Bravo, bravo. Bravo, bravo, bravo. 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 Bravo, bravo, bravo. bravo, bravo. Bravo, bravo. bravo, bravo. bravo, bravo. bravo, bravo. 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 bravo, bravo. bravo. bravo, bravo. bravo, bravo. bravo, bravo. bravo. bravo, bravo. bravo. bravo, bravo. bravo, bravo. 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 bravo, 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 bravo, bravo. bravo, bravo. bravo. bravo, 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 bravo, bravo. bravo, bravo. bravo, bravo. bravo, bravo. bravo, bravo. bravo, bravo, bravo. bravo, bravo. bravo, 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 bravo. bravo, bravo. Ehi, ehi! Dai che nostra! Dai novi! Tieni la ricottissima! Sventala! Brava! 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 Avevano anche loro che era la... No! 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 Ho detto loro! Scusa, puoi dirlo? Dai, va bene, dai! Grazie! Grazie! Vieni, vieni, vieni! Se decide, basta! Svingi, svingi! Non so mica tutti bravi come lui, eh! Sopra! Sopra, Samir! Qua c'ha! Grazie! Scusami! Zero proprio! Dai, dai, dai! Alle, girati! Zero proprio! Sta parlando lì nessuno che ci va di no! Vieni, dai! Vieni, dai! Vieni, dai! Mamma mia, cosa ha fatto? Andiamo! Vieni! Dove di rossi al posto! Grazie! No, vatti, vatti! Vieni! Vieni! Calmo! Torna! Vieni, vieni! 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 Sempre tiro! Vieni! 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 Lascialo, lascialo, lascialo. Lascialo, se vuoi. Dai, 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 raga, occhio fuori. Oh, raga, sono i due. Vado su un quarto mio. Vieni uno, vieni uno. Va bene, vatti, vatti. Siamo? Grave. Grave sono. Largo, franci. Che è che giochi un altro con Largo? Sì, Fabio Feli, va. Vieni, Nico. Ancora. Largo, vatti. Sono, sono. Attaccati. Raga, calciamo, raga, calciamo. Bravo, Roby. Bravo, Valle, dai. Ragazzi, ci alziamo un po' così. Vieni. Raga, qui. Fino a qui. Vieni, staccati all'uomo. Lì, c'è il bell'uomo. Roby, palla tu. Moris, troppo lontano. Moris. E te ce l'hai dietro, eh. Via. Bravo, Maxi. Vai in mezzo di tu. Vieni, dietro, dietro. Vieni, dietro. Vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni. Sono, sono, sono. Va bene, va bene lo stesso. Bravo, va bene, dai. Va bene, dai. A cosciente, ragazzi. Franci o Ale. Dai, dai, dai. Non perdiamo l'altro. Porta dalle dietro, eh. Non si abbassa Dalia lungo lui. Scala qua, Fabio. Dai, dai. Dai. Dai, dai. Vieni, dai. Vieni, dai. Vieni, dai. Buonissimo. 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 Bravo, abbiamo un po' l'interno. No, non pagano. Ciao, Mauro. Buonissimo. Buonissimo. Voi! Voi! Voi andare Dario! Bene, dai fastidio, dai fastidio! Bravo, ancora! Ancora, bravi! Robi, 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 sulla faccia! Giorno! Sì! Dai, dai, dai! Bravo, bravi, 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 bravi! Non ti, bravi! Dai, bravi! Dai, bravi! Bravo, Robi! Ancora! Bravo, bravi! 3 a 2! 3 a 2 siamo! E... Fabio Bruno e Gianluca dietro! Vada a sinistra, Gianluca è dentro! Fabio, sei basso, Fabio! Vado a camminare! Vado a camminare! Bravi, così vuoi tre, stati guardi! Vado a camminare! Vado a camminare! Vado a camminare! Bravo, bravi! Calmo, calmo, calmo! Calmo, calmo! Calmo, calmo! Bravo, bravo! Dai! Soli, soli! Calma! Calmo! Non buttiamola! Vado a camminare! Meglio questa palla! Meglio! Bravo, Ale... Oh, basta! Come fai stelo loro? Vediate! Vediate! Vediate, Vediate! No, lui è il capitano! Voi andrò qua la! Vabbio! Vabbio a me! Stai addosso, eh! Guardate l'intorno, Fabio, di qua, 22, largo qua, sinistra, Sarco, Fabio, una, via, via, raga ma che cazzo è, è sempre lì? Troppo male! Ehi, bravo Dico. Largo, Fabio! Sì, sì. Che be', che be'. Ehi, vamo, vamo. Vamo! Tira! Bravo, va bene. Bravo Fabio, torna. Bravo Roby. Porta un po', forta un po'. Solo in mezzo tu, eh. Solo, solo. Ci la Roby, piano. Ok. Ancora, Dario. Prima, raga, prima, raga. Veloci, più veloci, raga. Eh, eh, eh. Ehi, Manu, torcia qua. Si, calma, calma, calma. Ale, per tutto questo. Manu, su quattro. Raga, la tua mano. Raga. Dai. Dai. No, no, no. Ale, lo servila, Ale. Solo, solo. Eh, eh. Stringi il metodo. Mi sei in togato. Dai, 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 sotto. La catetaria. Vabbè, metti due. Amo Fabio. Si, si. No, venite. Calmo, partito, gli armò. Calmo. Ehi, Fabio. Ragazzi, in posizione. Ragazzi. Male, male, male. Eh, eh, grazie. Fabio. Oh! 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 Gol! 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 Scusa. Mi vedo su. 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 Eh, sei. Solo, solo. Sì, Fabio. No, scellerà. Bene, contro. Vai, ma che sfiga! Che sfiga! Dai! No, no! Figa, che cazzo! No, torniamo! No, torniamo! Ciò, stancho! Subito, stancho! Largo! No, no, no! C'è il dacho! C'è il dacho! No, no! Non parliamo e giochiamo! Scusa Manu! Calma, calma, calma! Venga, bene! Vieni, va bene! Vieni, va bene! Vieni, va bene! La giocca, la giocca! Dai! Come va bene? Medali! Vai morì! Basta, basta, basta! Vieni, ti lascio! Vieni! Stai dentro qua! Alè! Uno è caldo! Sisto, è sisto! Buona, buona, buona! Ok, Luca! Calma, calma! Calma, calma! Ragazzi, vicino! Spuntalo! Proviamo! Vai, calmo! Stai d'accordo un po', porta un po'. Stai avanti! Spuntalo! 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 Ugo! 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 Calma, calma! Calma, calma! Grazie a terra! Bravo! Bravo! Peppe! Bravo! Bravo! Centrocano! Bravo! Vai, vai! Vai, vai! Vemmati! Ce l'ho dietro! Ce l'ho! Bravo! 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 Eh! Calma, calma. Sali Ale, sali Ale. Per lui che sali. Va bene ragazzi, va bene. Donate l'intervento. Pro! Leone. Bravo Min. Dai, dai, raga. Calziamoci con l'emamorosa. Sì, sì. Occhio assente. Dai, dai. Buono dietro, buono dietro, buono dietro, secca tua, dietro. Fabio, piano piano esce, piano piano piano. Poi lui capire questa che scivola qua Molviamoci di qua, Fabio, dai dietro di qua. Guarda un po'. Ugo, dai, non mollare, Ugo, coltri dentro, uno faccio non ho. Ciao miri! Bravo, bravo Fabio. Ale dietro, vale. Tu Ale. Guardalo, guardalo! Guardalo, guardalo! Dai, dai, dai! Guarda Ugo! Calma, calma! Vai Ugo! Dietro, dietro, facciamolo! Se vuoi Gigi! Andiamo! Andiamoci, andiamoci! Roby, vedi una mano lì! Guarda Dario, guarda Dario! Allora, allora, l'uomo arriva! Anche dietro! Della! Roby! Siete due! Bravo, portiere! Bravo, portiere! Andiamo! Allora, guarda Dario! Allora, guarda Dario! Allora, guarda Dario! Allora, guarda Dario! Guarda Dario! Gira, gira, gira! Nooo! Stiamo lì, stiamo lì, raga! Stiamo lì! Stiamo lì! Stiamo lì! Stiamo lì! Oh, oh! Ma che cazzo fate? Stiamo lì! Stiamo! Stiamo lì! Stiamo lì! Raga il piano ci ha perso, siamo tutti in linea! Vieni Natalia, vai via! Guarda, c'è stata l'altra parte! Non ho fatto le abito, mi sono la palla! Raga via, andiamo dentro! Ale, non te lo esci! Stai largo lì! Dico, allargati! Dico, allargati su dieci! Ale, alzate su sette! Dario, stai su capitano! Morissi! Pancia, non metti piuttosto la pancia! Dai, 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 dai! Metti la giù! Dai dietro! Bravo! Solo! Spadio! Galù! Robi, stai bagando il vuoto! Sì, guardi! Eh! Capitola! Ricordi! Sì, guardi! Vi alberto! Vi... Vi quest'estate! Vi...